Sì, vieni da qui! Sì, vieni da qui! No, no, da qui, da qui! Vado? Sì, vai! Sì, vieni da qui! Sì, sono qui, sono qui! Ossa! Stai a ducisi! Vai, vai, tranquilla! Sì, vieni da qui! Vieni da qui! Vieni da qui! Alla qua, quella! Alla qua, quella! Cos'è da qui all'acqua? Oh, no, no, io la faccio! Mi tiene anche la mia! Io facciarla, dai! Io la faccio! Alla qua! Alla qua! Alla qua! È stupenda! Non si può fare da qui? Non è che sono pesante io! Hai paura? Vieni da stessi! Vado! Dai, papà! Non si può fare da qui! Non si può fare da qui! Vieni da qui! Va, papà! Non si può fare da qui! Ho, papà! Sei morto? Sei morto? Vai, matto! Vai, Gesù! Tompa! Io, io, io! ma non tocchi non c'è ci mamà non basta te nemmeno ma no, non fa facilità non basta ma non ci sottolineo ma non ci sottolineo ma no